E prenderemo in considerazione adesso un'altra poesia di Vito De Fano che si chiama La vecchia e la morte. La vecchia e la morte. Una povera vecchiaretta, sfiata, e cus dolo per da pete, non c'iste de leone, stretto in braccio. Leone, non leone, la lingua fuoca, saliva sflamando po' palazzo, ma quando stracca e stanca si sentia, baggio il leone in der e si sedeva. Goccia a me, diceva, che se la vita mi pesa, mi sconvita, non ce la faccio più. So e tant'anni che avevo esperte sempre faticando, facendo la vasta senanza e dritta, senanza e dritta. Ah, goccia, e che da morto non mi vedete, non sento. So stanco di fatica e di cambè, e vino morto, ma voglio crepè. Tanto, facendo un fumo, una vambata, e assì la morte che la fa il giammento. Già! Penso la vecchia spaventata ad avere un minuto stare fiena. Iam, sciamani, ya tu co, datto una pelzana. Ci so! Dici la vecchia spaventata, non so come. E poi non posso sapere, ci ho tambatato. Ci ho mambatato? Come? Parli tu se te, vi, non la faccio più. Eggi, ti sono venuto, a dai te. C'è bondà. E c'è che mi sei messo tanto a bono. Aiutami a partire che c'è mio. Voglio recitare questa poesia che si chiama Corsi e ricorsi storici, che ho scritto di recente. Certo che l'Italia è un paese strano, e a quando l'italiana si faccia un paghiare la mano, non ci stai nudo per nessuno. Manca per chi che sono sciasciuna. Mo hanno fatto il reddito di cittadinanza, mi sono ma datemi una fatica che non posso stare la speranza di cambiare la spalla dell'altro ci voglio mangiare. E allora, per non affrontare il problema, ce la paghiamo con l'immigrato clandestino e pensiamo che sono tutti ladri o assassini. Ma chi se ne fuscono dalla terra ad un frate e frate se facciano la guerra, ad ostare la fame, kid, sul territorio infame. Voi siete scordati il tempo della nonna, a quando stava la dittatura, che la cristiana la teneva in cattura, a quando il pane gli è razionato, e quando te ne aveva a mangiare, tu aveva disustato. Eh sì, a primi, aveva proprio così. A quando stava la tessera non aria, qualcuno mangiava quattro volte e l'altro scevano ad aria e se andiamo alla venda con le filastrocche. Che diceva, ma Ramon perché sei morto? Pane e vino non ti mancava, l'insalata era nell'orto e una casa avevi tu. La ricordate? Una canzone d'origine molto più antica, molto prima della guerra, che pure un poeta belli, con Roma, sì, proprio Ed, che teneva addirittura sei nomi. Giuseppe, Francesco, Antonio, Marie, Gioacchino, Raimondo, Belli, Conte, già nel 1831 la mattì gli dà una poesia. Ma Ramon è morto e forse qualche cosa è andato storto. No, a chi di te imbasciute, ad avere proprio tutto tersciute. Mo la cristiana facciano la dieta. Per mantenere la linea, ha detto il dottore che io mangio tre nosce. E invece a prima, pure uno stezzo di pane terrestre aveva buono e diceva pure un grosso. Ma ce ne sapono i giovani mo, quando i cristiani sono nasciuti in America, che una valigia di cartone e uno stezzo di pane terrestre gli dava la palla di calzone. Tre mesi sopra una lavava pure, stappato come l'animale, ma che una grande speranza in do cuore. Che sia la verità, a che tempo, pure noi non potevamo mangiare. Stava la fama, la vera, ma la cristiana teneva nemmeno pensieri. Non giusteva né la televisione e manco telefoni. E la cristiana c'è un'andor
Guardate, ecco perché c'era una numerosa famiglia. L'unico spassatino gli va a fare la vecchia. E noi invece cosa successe? Marita e Maghiera, ma non sa che a me non c'è un bacio. La Maghiera, Marita, un caccio, si aggira da colindolette, perché è proprio una fredda ambetta. Marita e Maghiera si dice una buonanotte sopra WhatsApp. Ieri una strega è proprio una megera e Marita ci risponde a me WhatsApp. Ecco perché io ho la famiglia, non tenne più la figlia. E da avere un dolore di cuore, sapere che i cristiani oggi non facciano più all'amore. Meno male che sono immigrati, chi di buona che si sono integrati. Sto a parlare di chi che non fa attina a nero. Ma che ha una fatica buona, un lavoro vero, e pagano le tasse e pure lo contributo. A differenza di tanti italiani disoneste, sorto di cornuta, che sappiano che loro, almeno chi sono onesti, si alzano la mattina per sciafatica e non come a tanti che pensano solo come un africano. Dicono che gli immigrati ci vengono a lavoro, ma lo vogliono di modo, non so come loro. E nessuno giù un gozzo chiude a fatica. Almeno imbarazzo qualche cosa. Scesero a studiare, scesero alla scuola, scesero all'università e manco cude vogliono fare. Stanno gli immigrati che trillare, vengono a fare la badanda, WhatsApp alla terra per 4 soldi. E tu, la UEFA che sa fatica? No, e allora non si lamentano, state zitto. Chi signore, sono molto più signore. A chi non lo potete incacciare? E se no, alla vecchia regna destra, la pensione ce la va a pagare. Grazie. Grazie.